ho fatto prot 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 sono un treno il mio triciclo fa un suono buffo dalla tutina esce uno sbuffo a lezione di musica ascolto attento poi suono il mio strumento chissà se miaule fa e pesciolino chi lo sa su bau non ci sono dubbi se ne accorgono proprio tutti quelle di papà fanno un gran baccano mamma invece le fa piano piano se mi scappa la cacca corro sul vasino a volte ho solo male al pancino se le faccio nell'acqua blu tante bollicine salgono su alcune sono lunghe un bel po' altre sono piccine piccine picciò ma anche quelle puzzolenti sono sempre divertenti tutti i miei rumori ciao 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 ciao